la Pride Flag. Il simbolo nato per rappresentare ogni persona della comunità LGBTQIA+ nel mondo. È davvero così inclusivo? Nasce The Sound of Pride, la prima bandiera arcobaleno che si può anche ascoltare. Abbiamo utilizzato una camera multispettrale che consente di fare un'analisi spettrofotometrica dei segnali. Il risultato finale è una matrice video in cui abbiamo tutte delle variazioni di pixel che vengono trasformati in un segnale udibile che l'essere umano può ascoltare. Siamo partiti dai dati trasmessi dalla telecamera, che abbiamo sonificato e poi rimpacchettato, quantizzandoli in melodia e suono. E questa non è una canzone o un brano musicale, semplicemente questo è un inno di una comunità che vuole essere rappresentata per quello che è: gioia, unione, inclusività. Facciamo sentire il nostro orgoglio a chiunque e ovunque. Ascolta The Sound of Pride. Vai su milanopride.it.